Buon pomeriggio a ciascuna e ciascuno. Sono veramente contenta di trovarmi qui, perché devo dire che l'esperienza di presidente dell'USMI è stata per me una ricchezza molto grande e che trovarci con tanti carismi presenti, con tante congregazioni maschili e femminili è per me una gioia. Ringrazio Padre Maurizio che mi ha invitata. Io ho detto, ma io non sono teologa, io non ho competenza speciali. E Padre Maurizio mi ha detto, no, ma parla di quello che, della passione che la vita consacrata porta in cuore oggi. Allora, non lo so, qualcosa condividerò con voi, sapendo che sarà sicuramente molto limitato, parziale, ma che voi potrete arricchire con la vostra esperienza, perché questa è la cosa importante. Cosa sta veramente a cuore alla vita consacrata oggi? Quali sono le passioni che sta esprimendo in tutto il mondo? Prima io direi che la vita consacrata è passione, perché se non fosse passione, nessuna di noi e nessuno di noi sarebbe qui. No? È passione e dunque questi interrogativi implicitamente cercherò di tenerli presenti nella riflessione che ho declinato così: passione per aprire strada, costruire ponti, varcare frontiere, entrando insieme nel cuore di Dio. Io spesso ho pensato che se potessi contemplare, per esempio da un aereo, perché sono stata molto in aereo, quello che la vita consacrata sta vivendo in questo momento nel mondo e vedere questo tutto insieme sarebbe una cosa meravigliosa che da stupirci propriamente per la creatività e la vitalità che sta vivendo in tutto il mondo. Allora, non ho potuto vedere dall'aereo tutta la vita consacrata, però sì nella mia immaginazione sì, no? Penso che sarei colma di un'ammirazione senza fine e non finirei di ringraziare il Signore per lo Spirito Santo, per la condivisione di tanta creatività. Lo Spirito Santo è creativo. Papa Francesco diceva che lo Spirito Santo è troppo creativo e penso che effettivamente la vita consacrata esprime questa creatività dello Spirito Santo che è dono. Il tema proposto si presenta come una cascata da cui fluiscono attese, gioie e sfide che interpellano la vita consacrata e che essa è chiamata ad abbracciare, a prendersene cura in questo mondo purtroppo lacerato da divisioni, guerre, povertà vecchie e nuove, con la logica della piccolezza. La logica della piccolezza è lo stile di Dio, che ha recentemente detto anche Papa Leone XIV alla piccola comunità ecclesiale della Turchia, dice Papa Leone. Questa logica della piccolezza è la vera forza della Chiesa. Essa infatti non risiede nelle sue risorse e nelle sue strutture, né i frutti della sua missione derivano dal consenso numerico, dalla potenza economica o dalla rilevanza sociale. La Chiesa, al contrario, vive della luce dell'agnello e radunata attorno a lui e sospinta per le strade del mondo dalla potenza dello Spirito Santo. In questa missione è costantemente chiamata ad affidarsi alla promessa del Signore. Non temere, piccolo gregge, perché il Padre vostro è piaciuto di dare a voi il suo regno. Penso che questa logica della piccolezza caratterizza veramente la vita religiosa, la vita consacrata. Pero Apolo E también, ¿no? Guiado, sí, parecido, exacto, con cuatro caballos, así que está inspirado en todo eso. Lo hicieron los mismos arquitectos, entonces, sí, y el è lo Spirito estilo y Santo che parla. el-
Terrò dunque come riferimento la voce della Chiesa e l'esperienza che ho potuto avere a livello ecclesiale e a contatto con vari carismi, che ritengo un meraviglioso dono di Dio. Dicevo che sono consapevole che la riflessione sarà molto parziale e che voi la potrete arricchire. Prima vedo la vita consacrata come segno di Dio che cammina con il suo popolo. La vita consacrata sta sviluppando con entusiasmo e senso di responsabilità la consapevolezza di essere in cammino con tutto il popolo di Dio, con le diverse vocazioni, sta camminando in mezzo al popolo di Dio. E questa è stata l'esperienza che abbiamo potuto fare durante le 2 assemblee del Sinodo, a cui anche Sor Nicla era presente, in cui la vita consacrata era ben rappresentata e ha espresso proprio, si è fatto voce di questa esperienza vissuta in mezzo al popolo di Dio e soprattutto camminando con i più poveri. È stata una voce che è diventata significativa nella Chiesa e durante queste assemblee tutti i partecipanti hanno preso più coscienza dell'importanza specifica della vita consacrata nella Chiesa, nel cuore della Chiesa. La vita consacrata si sente pienamente inserita in questo processo, iniziato da Papa Francesco, ma iniziato dal Concilio Vaticano II, da Papa Francesco, continuato da Papa Leone XIV, perché la Chiesa sia sempre più fedele alla sua natura, quella di essere sinodale perché è missionaria. Si sono aperte strade di futuro che riconosciamo come spazi da abitare nello spirito del Vangelo e con la bellezza e la ricchezza del proprio carisma, dono dello Spirito Santo alla Chiesa in cammino. I nostri fondatori e fondatrici, con la loro vita, ci hanno insegnato che il Vangelo non è sufficiente che sia proclamato, ma deve essere proclamato come Vangelo, come buona notizia, e deve apparire come buona notizia, cioè narrato con gioia, con senso di novità, di stupore, di freschezza sorgiva, con una vitalità interiore che genera vita, che sa parlare al cuore della gente e è in grado di sostenere le sfide presenti, soprattutto di una vita consacrata in uscita. Ed è questo che la vita consacrata sta vivendo e che la Chiesa sta aspettando, si attende della vita consacrata. Condivido con voi una esperienza concreta vissuta in un incontro con un vescovo di un paese dell'Africa. Alla mia domanda, Eccellenza, che cosa lei si aspetta di questa nuova comunità religiosa che stiamo per fondare nella sua diocesi? E lui mi ha risposto, le suore ci mostrino con la loro vita come si vive concretamente il Vangelo. La gente non sa come vivere il Vangelo nella vita quotidiana. Io ho trovato questa risposta una missione molto semplice, da una parte, essenziale, ma anche molto interpellante perché richiede di prendere sul serio, di vivere concretamente il Vangelo e che si veda questo per essere un segno. Per vivere il Vangelo bisogna decidere di lasciarsi prima evangelizzare, accogliere la parola di Dio viva in noi, lasciarla penetrare,
che trasformi l'essere personale e comunitario. Il documento finale del Sinodo ha indirizzato alla vita consacrata delle chiamate molto forti. Per una Chiesa sinodale, no, il Sinodo chiede alla vita consacrata di essere fedele alla sua identità, cioè la vita consacrata è chiamata ad interpellare la Chiesa e la società con la propria voce profetica. Chiamata a interpellare la Chiesa con la sua voce profetica. Possiamo affermare che in tutti i tempi essa è stata la prima a riconoscere le chiamate di Dio nei cambiamenti della storia e a inventare vie nuove di risposta in audacia creativa, con grande passione, per aprire strade, costruire ponti, varcare frontiere. Sottolineo insieme perché la vita consacrata vive lo stile della sinodalità fin dalle sue origini, fa parte del suo DNA. Allora, quando la vita consacrata si dice, ma noi che senso abbiamo ancora oggi? Noi siamo Chiesa, però la Chiesa ci riconosce, non ci riconosce, ci vuole, non ci vuole, tante volte ci dimentica anche. Questa è una chiamata fondamentale che tocca la nostra identità, che è importante fare risuonare in noi. E lo dico perché ho visto l'eco che ha questa chiamata della Chiesa nella vita consacrata, nelle comunità, nelle congregazioni. E penso che sia importante continuare a lasciare risuonare in noi questa chiamata, che è chiamata di Dio. E dunque non possiamo rimanere a lamentarci dobbiamo rispondere a questo, no? Dobbiamo cercare come oggi stiamo cercando, e lo stiamo cercando perché mi sono reso conto viaggiando, passando anche in tutto il mondo, cercando di interpretare che cosa il Signore ci sta dicendo nei cambiamenti del nostro mondo. E non solo di rispondere alle domande che vediamo oggi, di prevenire, di andare avanti. Quali sono le domande di futuro che oggi ci toccano e che ci portano a prendere delle decisioni e dunque a lasciarsi riempire dalla creatività dello Spirito Santo per trovare le risposte oggi che non si inventano, che non è riproduzione, perché oggi non è ieri. E dunque non possiamo rispondere alle domande di oggi con le risposte di ieri. E questo ci richiede questa apertura, questo lasciarci spostare dai nostri schemi, dai nostri modi di vedere, no? E questo è eccellente per la nostra vita consacrata. Siamo come scosse oggi dai cambiamenti rapidi. Non sono, sì, sono problemi se vogliamo, però soprattutto sono sfide che ci interpellano e lo Spirito Santo che ci ha dato e che ci continua a darci i nostri carismi, continua a darcelo per oggi e per domani, non solo per ieri. E dunque questo dà fiducia alla vita consacrata di camminare e di lasciarsi toccare in questo senso per rispondere. E ancora parla il Sinodo, nella loro secolare esperienza, le famiglie religiose hanno maturato, sperimentato pratiche di vita sinodale e di discernimento comunitario, imparando ad armonizzare i doni individuali e la missione comune. Ordine, congregazione, società di vita apostolica, istituti secolari come pure associazioni, movimenti e nuove comunità hanno uno speciale apporto da dare alla crescita della sinodalità nella Chiesa. Capite come questo è importante? Non solo noi
stiamo prendendo coscienza come vita consacrata, perché il sinodo ci ha un po' spinte a prenderne coscienza, che già stiamo vivendo dai nostri origini la sinodalità, il camminare insieme, come comunità, come congregazioni, con i laici, con la gente. Però lo viviamo spesso senza prendere coscienza. Prendere coscienza vuol dire valorizzarlo e cercarlo di darle ancora più qualità, no? Di viverlo lasciandoci guidare dallo Spirito Santo per dare. E la Chiesa ci dice, alla vita consacrata, noi chiediamo di aiutarci tutta la Chiesa a crescere nella sinodalità. Vedete come questo è importante? Non è solo bravi che siete già vivendo, no? Ma voi, vita consacrata, ci dovete aiutare tutti a crescere nella sinodalità, a partire dalla vostra esperienza che già si sta vivendo e che si può qualificare. Allora, le comunità, le congregazioni stanno prendendo coscienza di questo, però è importante misurare tutta la forza di questa chiamata, perché se la Chiesa ci dà fiducia, riconoscendo la nostra esperienza, la fiducia fa crescere l'energia, ci fa moltiplicare le forze per effettivamente viverlo. E poi anche di condividere i nostri carismi nella Chiesa locale, no? E questo certamente che è un elemento importante. Noi sempre di più, penso. Qualche volta lo facciamo di più, qualche volta di meno. Però la mentalità, lo spirito, che i nostri carismi sono doni alla Chiesa e alla società, ci muove per essere presenti, facendo presenti i nostri carismi con le altre vocazioni nella Chiesa, perché siano davvero questo arricchimento e che la Chiesa sia quello che è una comunione di carismi, no? E questo ci richiede uscire da noi stessi, ci richiede avere dentro questa passione, non è una cosa formale. Dobbiamo esserci, andiamo. Questo non serve a niente, sì, serve un po'. Però che questa chiamata, che già era presente perché la nostra vita ha senso solo nella Chiesa, la facciamo, come dire, diventare mentalità nostra, spirito che parte dal cuore. Se il cuore non è toccato, non lo facciamo, no? Noi viviamo quello che il nostro cuore sente e allora ci spinge a rispondere. Penso che questo sia importante, questo vi incoraggio molto a tenerlo presente, no? La vita consacrata. No, avverto che il battito del cuore e della vita consacrata è sempre più in sintonia con quello di tutta la Chiesa. Certo, siamo ancora in cammino e la meta da raggiungere in pienezza richiede passione, coraggio, fiducia e pazienza. Voi capite, oggi solo la passione ci fa muovere. La passione ci fa camminare, ci fa accogliere le sfide, ci fa dare dei passi, ci fa rincominciare ogni giorno. La passione ci fa contagiose. No? Se siamo così, boh, va bene più o meno, no, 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 no. La nostra vita non dice niente. No? Questo mi sembra molto importante. È un percorso che ci fa incontrare gioia e anche difficoltà, dubbi, talvolta sofferenze. Ma questo non ci deve turbare né scoraggiare. La strada della piccolezza, della fragilità ed è nella nostra povertà che la grazia di Dio può intervenire e operare veri miracoli.
come vita consacrata stiamo facendo un'autentica esperienza di povertà, di fragilità, per diversi motivi che conosciamo. Le vocazioni, l'età che avanza, le forze che mancano, la missione che cresce, vuol dire, no? Queste tensioni che viviamo e che ci fanno sentire sempre più i nostri limiti. Però, quando la vita consacrata accoglie la sua povertà come spazio da dove partire per condividere con quanti attendono la sua presenza, per dare senso alla vita, soprattutto i più poveri, gli emarginati, i sofferenti, e allora che la sua povertà diventa ricchezza nello scambio di doni. Nella Chiesa in questo momento si parla molto di scambio di doni tra le chiese, tra le conferenze episcopali, tra i diversi continenti, tra le diverse congregazioni, no? È dalla povertà che la vita consacrata sta imparando a condividere. La missionarietà nella vita consacrata parte dalla sua povertà, non dalla sua ricchezza. E più condivide, più cresce. Dunque, io vi condivido questa convinzione che è mia dall'esperienza, no? La povertà qualche volta ci può fare restringere, chiudere per proteggerci. Ah, non possiamo, non sappiamo, gna gna. Se la povertà ci apre, impariamo a condividere a partire dalla povertà. Perché quando non siamo poveri non abbiamo bisogno di condividere. Non abbiamo bisogno né di Dio né degli altri. Sì, diciamo che abbiamo bisogno di Dio, però facciamo noi. Ma io non lo so, io dico questo per me, no? Questa è un'esperienza forte per la vita consacrata oggi. Voi capite che da lì viene la nostra speranza. In questo caso la nostra povertà diventa ricchezza, diventa una porta che si apre e non una porta che si chiude, perché la chiusura è la morte. La vita consacrata è vita e è vita che cresce donandosi. È la nostra esperienza questo, è l'esperienza di San Paolo quando sono debole e allora che sono forti. Questo non è solo una bella parola di San Paolo, questo è esperienza nella nostra vita consacrata. Mi sono soffermata un po' a lungo a richiamare questa stretta relazione che passo dopo passo sta maturando nella Chiesa e nella vita consacrata, perché credo sia il luogo privilegiato dove essa può esprimere al massimo le sue potenzialità da condividere con le realtà ecclesiali e civili e contribuire a costruire in sinergia un mondo migliore. La vita consacrata è sinergia, è comunione, ma è sinergia. E sinergia tra i diversi carismi, è sinergia con le altre vocazioni, è sinergia con il territorio. La vita consacrata è esperta in creare sinergia. Se non lo è, chiamata a esserlo. La vita consacrata è segno della passione di Dio per l'umanità. Si è parlato della passione per Dio e per l'umanità. Ma pensando a questo incontro mi è venuto un giorno nella preghiera. Ma non è solo passione per Dio e per l'umanità. La vita consacrata è segno della passione di Dio per l'umanità. Dio ha inventato la vita consacrata, non so se l'ha inventata, però la teologia non so che cosa dirà. Però ha inventato la vita consacrata per mettere consacrati e consacrate vicino alla gente, per camminare con loro e farle sentire a partire dal cuore pulsante che è vero che Dio le ama.
e questa a partire dall'autenticità della nostra vita. E dunque penso che questo è molto, molto bello e interessante. Il Signore, nella vita consacrata, Signore è l'amore della nostra vita. Siamo ancora nell'anno del giubileo, no? Della speranza e siamo nell'Advento. Penso che la vita consacrata abbia sentito risvegliare nel suo cuore un desiderio che forse nel tempo poteva essersi un po' assopito o indebolito per le tante attività, avete parlato adesso, o per varie situazioni contingenti, cioè riscoprire la gioia inestimabile che il Signore Gesù è il primo e unico amore della nostra vita che trasmettiamo agli altri, ma anche che accogliamo dagli altri. E che soltanto si è tale può amare ogni persona che incontra sul suo cammino, perché ha appreso da lui che cosa è l'amore e come amare. Sapere amare perché avremo il suo stesso cuore. Lo diceva Papa Francesco nella lettera apostolica a tutti i consacrati, l'anno della vita consacrata nel 2014. È stupendo sentire l'amore con cui Dio ci ha preceduti e l'importanza di essere in comunione con Lui e di poterlo irradiare, di poter manifestare questo amore in mezzo alla gente. E anche a questo riguardo Papa Leone XIV, parlando recentemente all'Assemblea dei Superiori Generali, ha evidenziato che la nostra speranza si fonda sulla consapevolezza di camminare verso l'incontro e la piena comunione con Dio che per primo ci ha offerto la sua amicizia. Per questo fondamentale nell'esistenza di ogni consacrato è la preghiera, spazio relazionale entro il quale il cuore si apre al Signore, imparando a chiedere e a ricevere con fiducia e gratitudine il suo amore che guarisce, trasforma e infiamma la missione. Così testimoniamo ciò che realmente siamo, creature bisogne di tutte, abbandonate nelle mani provvidenti di Dio. E penso che questo sia importante, un invito a ritornare al cuore come il luogo in cui riscoprire la scintilla che ha animato gli inizi della nostra storia, ma che inizia ogni giorno. La nostra storia inizia ogni giorno. Non ho dubbi che questo sia un aspetto che sa molto a cuore alla vita consacrata, per essere profezia oggi per costruire comunità profetiche. Penso che la vita consacrata attraverso l'esperienza della sua relazione di amore con il Signore si senta spinta a donarsi senza riserve nella missione e così manifesti la passione di Dio per l'umanità, no? Siamo chiamati, prima facciamo l'esperienza della passione di Dio per noi e da questa esperienza la manifestiamo al mondo. Chiamata ad essere voce profetica. Nelle due assemblee del Sinodo è stato precisato che si riconosce alla vita consacrata la sua vocazione di essere profezia nella Chiesa e nel mondo oggi. Questo lo ritroviamo nella relazione di sintesi del 2023 e nel documento finale 2024. No? La vita consacrata è chiamata a interpellare la Chiesa e la società con la propria voce profetica. Ci troviamo davanti ad una chiamata della Chiesa. Importante accoglierla come chiamata di Dio stesso come un dono, perché tocca l'essere stesso della vita consacrata e la sua identità. Nello stesso tempo è anche un compito che essa è sollecitata a realizzare in questa contemporaneità complessa. Complessa certamente, ma aperta a nuove possibilità, orizzonti di verità, di speranza, di pace, di fratellanza universale, di amicizia sociale.
come la vita consacrata esprime oggi il suo essere profezia. Penso che la nostra vita consacrata è voce profetica, innanzitutto vivendo concretamente il Vangelo, come lo dicevo all'inizio, nell'ordinarietà della vita quotidiana, senza riflettori che la mettono in evidenza, senza rumori, nel silenzio dove la vita si genera nuova, continuamente. Penso che la nostra voce profetica non è nei proclami che facciamo, anzi ne facciamo troppo poco, però nell'autenticità della vita quotidiana, vissuta con amore. Ogni persona consacrata e ogni comunità è abitata dal desiderio di assumere i sentimenti e gli atteggiamenti di Gesù, nella fedeltà all'alleanza di amore che dà senso alla nostra vita. L'unità tra contemplazione e azione, no? Che permette di vivere tutto per Lui, con Lui e in Lui. La conversione continua all'amore espressa nella fraternità. La donazione totale nella missione diventano giorno dopo giorno testimonianza contagiosa di vita evangelica e lievito per la costruzione del regno in ogni angolo del mondo dove essa è presente. Penso che quando ci sentiamo che la vita consacrata non è tanto presa in considerazione, penso che possiamo interrogarci, ma che cosa la nostra vita dice alla gente? Papa Francesco più volte, parlando alla vita consacrata, adesso ha detto questo. Voi siete chiamati non solo a vivere la radicalità evangelica, perché questo è di tutti i cristiani, ma a vivere la profezia, a risvegliare il mondo. Allora, la nostra profezia la viviamo nella perseveranza della vita quotidiana, nell'amore fedele in tutto quello che viviamo. Dunque dicevo che spesso è nel silenzio, però è un silenzio che deve interpellare, un silenzio che deve interrogare. E magari possiamo chiederci la nostra vita, che cosa sta dicendo alla gente che è attorno a noi? La disturba? La interpella? Oh, non dice niente. Non ci siamo lo stesso. Direi, penso che questo l'abbiamo condiviso tante volte anche qui, no? E tra di noi in incontri di vita consacrata. Però penso che è un interrogativo che ci deve toccare il cuore, che ci deve muovere dal di dentro e che ci deve muovere per vivere in un certo modo, no? Tutta la Chiesa si sente chiamata a vivere relazioni nuove. La vita consacrata è relazione. Tutta la nostra vita è relazione. Relazione con il Signore, relazione in comunità, in fraternità, relazione nella missione, relazione nella Chiesa locale, relazione con il territorio. Dal mattino alla sera siamo relazioni. Allora, quello che la Chiesa chiede alla vita consacrata di aiutarla a vivere la sinodalità in questo senso delle relazioni, veramente la vita consacrata, siamo un laboratorio continuo che impara a vivere tutti i giorni le relazioni, perché mai possiamo dire che sappiamo vivere le relazioni.
impariamo vivendola, no? Queste relazioni nuove che la Chiesa vuole vivere, il documento finale, tutto il filo rosso del documento finale del Sinodo è la relazione, la conversione e la conversione delle relazioni a tutti i livelli. Noi come vita consacrata che viviamo questa relazione continuamente, siamo proprio nel cuore di questo cammino della Chiesa. La vita consacrata è ponte tra Dio e il suo popolo, tra la Chiesa e il mondo. In quanti luoghi la vita consacrata è la prima a relazionarsi con la gente. Dopo arriva il sacerdote, nel secondo momento. Però spesso i primi contatti è con la vita consacrata. E da lì, vedete il ponte, non la fermiamo a noi la vita, la trasmettiamo, creiamo spazi perché possa crescere. Però è ponte quando vive una qualità di relazione che lascia trasparire il volto dell'amore di Dio. E le relazioni umane sono il canale che Dio sceglie per raggiungere ogni persona e particolarmente i più poveri. L'evangelizzazione si realizza soprattutto nelle relazioni che lasciano passare Dio. Noi facciamo tante opere di apostolato, nel senso, e hanno tutte l'obiettivo di evangelizzare. Possiamo utilizzare tutte le strategie le più sofisticate che conosciamo. Se non c'è la buona relazione, il messaggio non passa. Sia nell'educazione, sia nella sanità, sia nelle opere sociali, sia la relazione è il canale dove Dio si comunica con gli altri. È un sacramento la relazione, no? I teologi possono dire poi perché. E l'ora già, oh mamma mia. La profezia della relazione che si realizza, si manifesta nella prossimità, nella semplicità, nella freschezza delle relazioni. È profezia in tessere relazioni interpersonali e comunitarie, anche con tutte le difficoltà che incontriamo, perché le relazioni sono spesso la grande sfida della vita consacrata. Però è una sfida che porta a crescere e che è anche segno che è possibile costruirla nella differenza, nella differenza. È profezia interrogarci sull'oggi di Dio, la vita consacrata in tutta la sua missione. Si interroga continuamente che cosa il Signore ci sta dicendo in questa situazione. Che cosa ci sta dicendo? Che cosa rispondiamo? E è il discernimento personale e comunitario che ci porta a trovare a discernere, a fare la lettura di fede e a discernere la chiamata di Dio in questo che stiamo vivendo. È profezia sentirsi sentinella che veglia, che sa guardare oltre, no? Penso che l'essere sentinella, essere attente a quello che il Signore ci sta dicendo attraverso le persone, attraverso le situazioni, ma anche a quello che ci sta dicendo per il futuro. La vita consacrata è protesa verso il futuro, anzi, a partire dal futuro, e a vivere il presente lasciandosi guidare dallo Spirito Santo per prendere le decisioni che sono decisioni di futuro, che sono decisioni di vita, che sono decisioni che generano vita nuova. La vita consacrata è segno di speranza.
Solo un piccolo esempio, in una comunità nostra che era presente, che è ancora presente tra l'altro in Siria durante la guerra, in un momento la gente ha detto alle suore, noi possiamo avere speranza perché voi siete rimasti, perché voi ci siete. La nostra vita, la nostra presenza vuol dire non una presenza che è qui e che non c'è, no? Però che è attenta alla vita della gente è un segno di speranza e tocca il cuore. E poi la vita religiosa, la vita consacrata, è anche profezia quando è gioia, no? L'amore è gioia. E penso che nel mondo di oggi una comunità che vive la vita fraterna, che si dona con amore, sente gioia e trasmette gioia. E magari è uno dei segni più grandi che la gente aspetta, perché la gioia è la luce che trasforma la vita. È come il raggio di sole che attraversa le nuvole, no? E che dà senso alla vita. In conclusione, perché allora ho cercato di condividere alcuni elementi di riflessione che sono più sviluppati di questo, però, sulla vita consacrata e il suo essere una voce profetica nella Chiesa e nel mondo di oggi. Questo è importante crederci. Crederci e lasciarsi interrogare e nell'esperienza della vita quotidiana leggerlo, che è così, nella rilettura di fede. Il regno di Dio è in continua costruzione e l'orizzonte del futuro aperto. La vita consacrata nella ricchezza dei suoi carismi ha meravigliose potenzialità per costruire ponti, varcare frontiere, aprire strade nuove secondo il cuore di Dio. La vita consacrata è presente nei luoghi più isolati, più lontani, più pericolosi del mondo. E non si misura abbastanza, penso, questa forza di vita e di capacità di irradiare amore nelle situazioni difficili. E dunque, a partire da questa esperienza, è importante alimentare la capacità di rimanere audaci, di non avere paura di rischiare fino alla vita, perché la vita possa continuare a crescere e essere condiviso. Stiamo vivendo un tempo favorevole pur nella fragilità e la povertà, in cui i vari carismi con la loro testimonianza possono riscoprire la bellezza e l'amore delle origini che cresce di più, sempre di più oggi. Gli inizi sanno di sorgente e riscoprendoli portano nuovo slancio, nuova freschezza, nuovo dinamismo per inventare oggi vie inedite per testimoniare l'amore di Dio con un linguaggio comprensibile. Auguro che possiamo portare speranza, gioia e nuovo ardore apostolico ad ogni persona coinvolta nella missione. Soprattutto che possiamo lavorare con tutti in piena sinergia per testimoniare in stile sinodale la ricchezza e l'attualità di ogni carisma nella Chiesa e nella realtà, dove siamo chiamati ad operare, con la stessa intraprendenza e la fede dei nostri fondatori e delle nostre fondatrici, perché il carisma che ci viene trasmesso è fonte di vita nuova ogni giorno. Grazie per l'ascolto e l'attenzione.